Cerco uno come te, cerchi un negro, cerco un clown come assistente. Stop, come non detto. Non mi crei una situazione. No, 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 bisogna che la prendi e la sberla. Così, guarda. È la prima volta che un bianco si fida di me. Che un clown bianco si fida di te. Uniti. Sempre. C'è della follia nel vostro duo. Signori, Parigi vi attende. Spero proprio che voi siate pronti, perché qui o la va o la spacca. Non c'è una seconda chance. Ho fiducia in voi. È il cioccolato! Guarda a me! Non pensi di darti troppe arie? Perché tu non ridi mai? Rido nella mia testa. Non ami le carte. Non ami i dadi. Non ti piace uscire con le donne. E il denaro, George? Che ci fai? Allora, è finito! Che ci fai con i soldi? Un altro, per favore. Lei è il clown cioccolato? Hai i documenti? Il successo è un insulto per i bianchi. Un negro deve restare al suo posto, sottomesso. Fate di me solo un'attrazione. È ora di cambiare. Mai un nero è stato famoso quanto te, cioccolato. Mai un nero è stato famoso quanto te, cioccolato. Nero è stato famoso quanto te, cioccolato. Non mi piace uscire con le donnei. Non mi piace uscire con le donnei qui. Tricot Aberta pausa. Non mi piace uscire, ciò.